fila della costruzione del tunnel che è partecipata dai mafiosi. Non la provi perché non smettono a fare nulla del genere. Semmai, appunto, i loro capitali ci sono attraverso la finanziaria, la banca, cioè, quindi è tipicamente l'aspetto finanziario. Quindi da questo punto di vista sono molto d'accordo. Sull'aspetto finanziario c'è oggi quel problema, non sul project financing in sé, diciamo, ma sul fatto che comporta un approvvigionamento di fondi in quel modo lì, attraverso anticipo da parte di banche, finanziarie, eccetera, e che questi fondi oggi probabilmente in molti casi sono pesantemente condizionati dalla criminalità. In Trentino una l'abbiamo scoperta perché un'altra cosa che i giornalisti devono leggere sono i bilanci delle aziende e delle banche, ma non i comunicati stampa che dicono abbiamo avuto risultati eccellenti, l'utile è cresciuto del 50% del fatturato. No, bisogna leggersi le note integrative dei bilanci, perché nella nota integrativa di Banca Sella Nord-Est, oggi Banca Sella, che è anche prima, oggi venuta da pochi giorni Banca Sella e basta, perché giustamente costava tanto perché avere una banca a parte. Vediamo se trovo un foglio dell'articolo. Allora, eccola qui. Era la relazione al bilancio 2010 di Banca Sella Nord-Est, dove a un certo punto si dice, perché bisogna mettere al bilancio, che tra le controversie legali c'era una segnalazione per non aver collaborato all'azione antiriciclaggio a danno della banca, che, cioè segnalazione nel senso alla banca, che rischiava, non so neanche come si chiama, perché c'è stata una vicenda che abbiamo fatto una croma, la banca legava la debito, eccetera, rischiava una sanzione che andava dal 5 al 5% dell'importo delle operazioni contestate. Cioè la Guardia di Finanza praticamente gli ha contestato il fatto di non aver segnalato operazioni dubbie di possibile riciclaggio per circa 5,8 milioni di euro, cosa per cui la banca rischiava, poi non so se hanno questi accordi sulla riciclamento, la banca rischiava una sanzione che poteva arrivare al 50% dell'importo dell'acquisto. I Fiamme Gialle avevano scoperto una serie di segnalazioni, avevano fatto una serie di anomalie nell'operatività di una finanziaria che aveva sede in Trentino ma faceva operazioni con l'estero, insomma faceva operazioni dubbie. Su alcune di queste operazioni si stava aprendo un'indagine penale e la banca se l'aveva preso non aveva segnalato. Quindi in questo caso ora non sappiamo come sia andata a finire ancora la vicenda, insomma. Il cliente in questione aveva rifornito Banca Sella Nord-Est di qualche milione di euro, cioè nella banca in questione non c'era solo un'omessa segnalazione, se come è probabile vi erano degli effettivi vi era un effettivo caso, effettivi reati di riciclaggio, le Fiamme Gialle erano certe dei reati amministrativi, perché c'è una parte di reati amministrativi, nel senso che tu fai delle operazioni anomale ma non viene dimostrato il reato penale, ma c'era aperta un'indagine sugli svolti penali. Se c'era una responsabilità penale, vuol dire che la banca potrebbe aver beneficiato di risorse, di raccolta proveniente da un soggetto che probabilmente non faceva parte della criminalità organizzata, ma faceva parte di un qualche capitolo, di un qualche segmento dei mercati illegali, magari per evasione fiscale, magari per
per altre ragioni di questo tipo. Quindi, terzo consiglio, dopo leggere le relazioni dell'UIF, leggere le relazioni dell'ADIEC, sono i valori, però si trovano le notizie. Leggersi le relazioni dei bilanci. Lo so che è molto noioso andare nella nota integrativa dove ti spiegano, cioè alla fine c'è scritto fatti